Sciru, Grunic, l'anno giusto Rafa, Rafa in area di rigore, trova piazzata, la deviazione in atto La palla, Junior, il tiro di Junior, le viaggio Goal! O Grunic, o Grunic, con le mani di Verona, la Zovic E la palla è giocato Verona, le out, ripartirà Ecco Rafa, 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 tira, goal! Alexi, Alexi, Rafa, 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 goal!